Nella mia vita, da solo, mi sono sempre battuto. Spesso ho perduto e mangiato polvere. Sbagliare non è sempre una libera scelta. Se sceglie la tua via ti seguirà per tutto il tempo che vorrà. Inutile scacciarla o piangere miseria. Quando sei tra la polvere bisogna raccattare tutto, anche gli sputi e tenersi in vita. Più si è deboli, più gli altri sono feroci con te, anche nella compassione. Nessun segno di disperazione, nell'orgia della solitudine, ho mangiato silenzio, tristezza e delirio. Rintanato come una lumaca, ho imparato a strisciare lento, e ogni volta tornato bambino, giocattolo per me stesso, ho saputo anche divertirmi con la povertà e il dolore. Poi finalmente l'amore, ma l'amore quello vero, vasto come la volta del cielo.